sottotono freddo, valore chiaro e contrasto basso. Se vi riconoscete in queste caratteristiche allora fate indubbiamente parte dell'armocromia estate, la stagione dalle tonalità tenue e pastello. Siete fresche e luminose, i vostri capelli oscillano dal biondo al castano chiaro e i vostri occhi sono tendenzialmente chiari. Questa stagione, come d'altronde tutte le altre, si distingue per avere un tratto assoluto e vari sottogruppi, per cui avremo estate chiara, o light, estate fredda, o cool, estate soft ed estate pura. Tra sfumature e nuance fredde, un tuffo nei colori estate armocromia. Li amiamo un po' tutti perché infondono quella sensazione di pace, equilibrio e delicatezza. Di cosa stiamo parlando? Beh, ma dei tanto amati colori pastello che sono un must della palette estate armocromia. Avremo a che fare con tonalità chiare, leggere e sofisticate, dal rosa cipria al lilla passando poi per il baby blu e il verde tenue, fino ad arrivare al giallo sfumato. Insomma tutti quei colori dalla luminosità alta, ma dalla saturazione bassa che conferiscono per l'appunto un senso di morbidezza e di relax. Vogliamo essere più chiare? Immaginatevi di essere sulla spiaggia, al calar del sole e il cielo si colora di tutte le sfumature del rosa, arancione, giallo e azzurro. Ecco, quindi la risposta sta proprio nei tramonti estivi. Vi basta pensare a questi per avere stampata nella propria testa un'immagine nitida della palette di questa stagione. Armocromia estate soft, la stagione più delicata in assoluto. Nell'estate soft dimentichiamoci del concetto di intensità e contrasto che si azzurano quasi completamente in questo sottogruppo. Solitamente le persone appartenenti alla summer soft hanno una carnagione chiara, ma che al sole riesce a evitare bellamente la sfumatura. Bordeaux predileggendo quella dorata. Gli occhi delle donne summer soft sono solitamente nocciola, rigorosamente senza tracce di calore, oppure di un verde scuro. I capelli, invece, sono tendenzialmente di un biondo cenere o color miele. Quali sono le nuance perfette per questa sottocategoria, senza ombra di dubbio il grigio e il verde, in particolar modo quello militare, mix tra grigio e verde, valorizza ancora di più voi donne di questa categoria. La grande fortuna delle estati soft, poter indossare con disinvoltura oro e argento. Mentre per le altre stagioni esiste unicamente un'opzione. Voi potete benissimo spaziare tra questo due colori, quindi non abbiate paura di giocare con accessori, look e make-up di questi due colori perché il successo sarà sempre assicurato. Gli opposti si attraggono. Un tuffo all'interno dell'estate fredda. Il tratto distintivo dell'estate fredda in armocromia. I colori rigorosamente freddi. Dal sottotono della pelle fino ad arrivare al colore dei capelli e degli occhi. Ogni elemento sul viso è connotato dalla freddezza e della mancanza del calore. Gli occhi sono magnetici, dal colore chiaro, brillante e cristallino mentre i capelli oscillano tra il biondo cenere e il castano chiaro. Le cromie perfette per questa stagione. L azzurro acqua, il verde smeraldo e il rosso lampone. Inserite almeno un capo di abbigliamento o un elemento di questo colore nel vostro look e vedrete che verrete valorizzate in men che non si dica. Ma c'è ancora un asso nella manica per voi summer cool e stiamo parlando di un altro colore. Di quale? Del blu, non di uno qualsiasi, ma di quello scuro tipico della notte. Una tinta che per molte è un ancora di salvezza visto che assomiglia molto al nero e quindi a un colore neutro che si intona bene con molti altri come il bianco panna, il grigio o il rosa malva. Armocromia estate chiara. Tra le sfumature della summer light, la pelle chiara e leggermente rosata, capelli e sopracciglia biondi e occhi chiari. Gualan identikit di una summer light o estate chiara. Una donna dal sottotono freddo e dall'intensità bassa. Le estati chiare vanno a braccetto con le sfumature meno intense e più delicate della palette di questa stagione. Quindi no categorico per le tinte troppo accese come il rosso fuoco, che rischierebbero di accentuare il pallore della carnagione, ma doppio pollice in su per i colori pastello. Quindi al via con tutti i lilla, i giallini, i rosa chiari, il baby blu e il verde tenue. Ogni colore chiaro, delicato e tenue vi valorizzerà nel migliore dei modi. Ciò significa che avete una scusa in più per rifarvi l'armadio. Due punti inserite e ricercate assolutamente queste nuance perché daranno quel guizzo in più al vostro look. Armocromia estate pura, la stagione doc. Ricordate le caratteristiche elencate all'inizio, sotto tono freddo, contrasto basso e valore chiaro che trovano il perfetto equilibrio nell'estate pura. Nessuno di questi tratti predomina sull'altro ed è così che si delinea l'immagine di un'estate doc a tutti gli effetti. Le summer pure si possono definire le vere fortunate di questa stagione perché hanno ampia scelta nei loro look. Per uscire di casa senza intappare in errori basta prendere la palette di riferimento di questa stagione e il gioco è fatto. Potete quindi spaziare tra le varie nuance fredde, dal verde militare, al rosa cipria passando per il lavanda fino ad arrivare all azzurrino e alla sue sfumature più scure come il blu. Avete un'occasione speciale in programma? Allora non abbiate paura di usare con tutte le nuance del grigio. Non c'è colore più adatto per voi.